finisce e non può finire così, con la morte, il nostro vivere terreno. Un miscuglio di emozioni e passioni, dolori, gioie e speranze. Come nelle fiabe il principe può risvegliare la sua bella con un bacio, con un anello apriamo la porta dei ricordi e magicamente, qui in mezzo a noi, rivivrà il grande mito di Marilyn Monroe. Un anello, trovato per caso sul lungo Senna a Parigi, porta inciso To Marilyn by Fidel. Marilyn quella sera, secondo alcuni testimoni, lo teneva sul comodino, accanto ai flaconi vuoti di Nembutal. She's not so good in the crown, but when you get him alone, you'd be surprised. It isn't much of a dance, but when he takes you on, you'd be surprised. It doesn't look like much of a lover, doesn't show your book, discover. She's got the face of an angel, but there's a devil in his eyes. It's such a delicate beam, but when it's starting to squeeze, you'd be surprised. It isn't much of a dance, so when he takes you on, you'd be surprised. At the party or at the ball, she's got to admit she's nothing at all. In the mellow chain, you'd be surprised. He knows a gun in the crowd, but when you get him alone, you'd be surprised. He isn't much of the dance, but when he takes you on, you'd be surprised. It doesn't look like much of a lover, doesn't show your book on the stove. She's got the face of an angel, but there's a devil in his eyes. It's such a delicate beam, but when it's starting to squeeze, you'd be surprised. It isn't much of the dance when he takes you on, you really dance surprised. At the party or at the ball, she's got to admit she's nothing at all. But in the mellow chain, I see a taxi game. But in the mellow chain, you'll be surprised. Real danger. Si nasce tutti Adone, ed io purtroppo sono nato Quasimodo. La natura ha infierito sul mio corpo donandomi un aspetto repellente, senza neppure concedermi la virtù meno apparente, di tutte le virtù la più indecente. Ma
non mi sono perso d'animo ed ho sgomitato nel terribile mondo di Hollywood fino a diventare vicepresidente dell'agenzia William Morris, una delle più quotate, con naso e pazienza. Ho scovato artisti del calibro di Bob Hope, Jennifer Hudson, Rita Hayworth, Lana Turner. E sfruttando la mia posizione ho anche ottenuto immaginabili favori. Ma niente di serio. Sono sempre stato cosciente del mio ruolo. Era l'estate del 1949 e durante una di quelle interminabili serate ti ho incontrata e non ho più capito niente, nulla. Anche Quasimodo ha un cuore, Smeralda mia, e da quel momento ho cominciato a battere all'impazzata sognando di amarti, di essere riamato. Saltavo gli appuntamenti, perdevo il filo dei discorsi, correvo ovunque pur di starti vicino. Quante volte, stringendoti le ginocchia, ti ho supplicato di concedermi il tuo corpo, per me un tempio sacro, fino al giorno che mi hai fatto sentire il profumo dell'amore. Ti avrei sposata, ti avrei coperta d'oro, ti avrei portato via da Hollywood e tu hai vissuto con me e io ero felice. Anche se ogni sera uscivi per andare tra le braccia di chissà chi, per tornare alle 4 del mattino ubriaca. Ora, ditemi voi, come fa un cuore a reggere a lungo quando gioia e disperazione si alternano incessantemente? Infatti, ora dopo ora, quel cuore si ammalò. Ricordi? Oh, beh, io sì. Era il 18 dicembre. Sai, Merlin, mi bruciano ancora quelle voci, quei pettegolezzi. Tu il cuore non me l'hai rubato, no, no. Io il cuore te l'ho donato. I can feel
meglio rientrare. La brezza di stasera è decisamente troppo fresca. Ti scrivo questa mia perché so che non vuoi più vedermi. Siamo nel regno della pace e tu conservi ancora le reliquie rancorose della vita terrena. Sono Frank e non mi sono ancora stancato di cantare, anzi qui è molto meglio. Tutti ti applaudono e non si stecca mai. Lo so, ho sbagliato con te. Ti ho fatto innamorare e poi mi sono divertito a scappare, a trattarti male, ma giuro che non potevo fare diversamente. Sam mi costringeva a portarti da lui per ricattare John, il tuo amato presidente. Non era facile resistere al tuo fascino. Scolavo intere bottiglie di whisky pur di non pensare alla tua pelle profumata. Ti chiedo scusa, Marilyn. Dai, cantiamo ancora una volta Let Me Try Again. Ma stai tranquilla, non voglio farti la corte, anche perché so che tra un po' arriverà Joe, l'unico uomo che ti abbia veramente amato. Dai, cantiamo insieme a Crosby, dai, anche stasera. Anzi, vorrei farlo tutte le sere. Dai, ti prego, Marilyn. Vorrei cantare con te ancora stasera fino alla fine, per sempre. Frank. Mr. President, on this occasion of your birthday, this lovely lady is not only punctilious but punctual. Mr. President, Marilyn Monroe. A woman about whom it truly may be said she needs no introduction. Let me just say, here she is. But I'll give her an introduction anyway, Mr. President, because in the history of show business, perhaps there has been no one female who meant so much, who has done more. Mr. President, the late Marilyn Monroe. To you.
ricordo era una sera di settembre al tramonto. Ero nella solita stanza ovale e d'improvviso, eludendo la sorveglianza, entrò lei, capelli arruffati, barcollante, voce incomprensibile. Cominciò a inveire contro tutto e tutti. Io giuro, io non volevo tutto questo, ma Marilyn, tu per me sei un gingillo, un souvenir, nient'altro. Sono il presidente degli Stati Uniti, io ho cose più importanti a cui pensare. Amo il potere, la gloria, e comunque non ti voglio sposare. Con te ho passato momenti indimenticabili, è vero, ma da un po' di tempo sei diventata ingombrante. Non vuoi capire che io posso donarti solo briciole di tempo. Se ti va bene possiamo continuare a vederci, altrimenti devi sparire. Altrimenti ti faccio sparire. Vieni un po' qua, esci a vedere che caldo che fa, il giradischi che suona, Kiss Me. Esci a vedere che caldo che fa, ti canterò frasi d'amore che bruciano un po' sulle tue labbra che brillano quando ballerai. Vieni e non ti pentirai se dentro un film Niagara. Son pronta, sì, questo è il tuo sogno, io sono Marilyn. Fammi ballare, non ci sono brividi. Accendi il cuore e tutti i fremiti, noi il caldo il rosso e tu mia gara.
tutti hanno la fortuna di nascere garrone in questo mondo. Ed io, Sam Giancana, sono nato Franti. E per me fare il male è sempre stato un piacere, fin da piccolino. A Chicago ero il boss più sanguinario e crudele. Quando il destino ha incrociato le nostre strade, complice quel cantante, Frank Sinatra. Non ho saputo resistere al tuo fascino e, giocando sulla tua passione per il potere, ti ho fatto innamorare, trattandoti però come una puttana. E so che ti piaceva, oh sì, mi invidiavano. Ma io ti ho dato in pasto a tanti, ti ho costretto a squallide prestazioni, ti ho fatto ubriacare, ti trattavo come un pupo, perfino attrice di un filmetto pornografico. Fino al giorno in cui ti ho portato da Kennedy, il tuo amato presidente. Sai, dopo il nostro aiuto per la sua elezione, ci voleva voltare le spalle. E tu eri l'esca perfetta per costringerlo a mettere in atto i nostri piani. Qui in cielo però voglio smettere la maschera di Franti. Dentro questo petto c'era un cuore che ti amava davvero. Ricordi quando correvamo nel nostro cottage in montagna e tu rimanevi ore nuda a guardare la neve scendere dalla finestra? O quando ti facevi baciare dal sole nelle spiagge dorate di Miami? Ma intanto il gioco con il presidente si faceva sempre più duro e tu, sia per noi che per lui, eri diventata come uno di quei cosi in cielo che volano, come un satellite impazzito, non più in grado di volare in un'orbita prestabilita. Nel letto di John avevi ascoltato cose che, se svelate, avrebbero compromesso molti. Si è quindi deciso di eliminarti. Un mio grandissimo dispiacere. E del resto la tua morte faceva comodo anche al presidente e non ci impediva ormai di continuare a ricattarlo, era troppo compromesso. Giuro che ho pianto tantissimo. Senza di te non sono più stato lo stesso. E poi sento il bisogno di chiederti scusa per il male che ho fatto, per i sogni che ho infranto. E poi mi succede una cosa strana. Anche qui, dove regna la dimenticanza delle cose terrene, quando ti vedo scopro di amarti ancora e di non poter farci niente. Stare con te è stato comunque un sogno. The start of the blues. From a whippoorwill high on a hill. How about that? Hey, pushing it on till it was born. I'll call you if I need you. Till it's a blue note. Get off the stage. And then they nursed it. And they rehearsed it. How does it feel to sit in the back of the bus? Then I hear of the news that the Southland really gave birth. Let's give Dean a chance. I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be loved by you alone. Mm-hmm.
Ci sono coloro che guardano le cose come sono e si chiedono perché. Io sogno cose che non ci sono mai state. E mi chiedo perché no. E sai qual era questo sogno? Eri tu, solo tu. Quante volte ho abusato di queste parole nei discorsi politici, nei dialoghi con gli amici, ma il primo a contraddirle sono sempre stato solo io. Vedi, io non ho nessun rimpianto né rancore per la mia morte violenta avvenuta a cura di Shiram B. Shiram, che mi scaricò addosso l'intero caricatore del suo revolver nelle cucine dell'Ambassador Hotel. Ricordi quei momenti? Io sì. I miei occhi cercavano tra la folla, tra la gente, la luce, il sole. Luce che non ho avuto il coraggio di mostrare in pubblico e ho sempre tenuto vigliaccamente nascosto. E poi mio fratello John, capace di lordare tutto, luce compresa. Io ti ho amata dentro con tutto me stesso e ti ho rinnegata fuori, schiavo di quelle tradizioni religiose bigotte che negano ogni relazione fuori dalla famiglia. Beh, qui in cielo, voglio dirti che l'amore non va rinnegato mai, a qualsiasi costo, mai. Ogni pallottola che ha perforato il mio corpo ha un nome e un cognome. E se agli uomini fosse dato di comprendere i segreti che noi anime fondiamo sulla terra, beh, era tutto scritto. Era tutto scritto nel diario che invano tenteranno di rubarti a Parigi. Marilyn, se solo avessi la possibilità di tornare indietro, di ricominciare da capo, ti porterei via da Hollywood, da mio fratello John, ti porterei su un'isola deserta per amarti tutti i giorni. Per poi vederti scappare. Come si fa ad ingabbiare la brezza del mattino? Do the
Sai, ho avuto un'idea stamattina mentre mi facevo la barba e guardavo gli angeli del paradiso. Scrivere una pièce comica. Tu sai che giù in terra i critici giudicavano le mie commedie barbose e intellettuali. Dico, legge. Il pubblico abbandona le sale sbadigliando dopo le prime battute degli attori. Marilyn, dove hai messo il dopo barba? Credo che anche quest'anno non vincerà il premio Reginetta del Focolare. Mi piacerebbe raccontare la storia di un uomo a cui il destino riserva ogni giorno una pena, una disgrazia. E quando la situazione diventa insostenibile, interviene il suo angelo. E tutto si risolve per il meglio. Non credevo agli angeli, ma qua ho dovuto cambiare opinione. Sono i nostri compagni più fedeli, più fidati. Sono sempre pronti a soccorrerci quando un pericolo minaccia la nostra esistenza o quando perdiamo il filo del nostro vivere. Mi piacerebbe colorare con tinte ironiche anche le situazioni più disperate. E per questo vorrei due grandi attori che hanno sempre avuto ruoli seri, come Laurence Olivier e Gary Cooper. A proposito, Marilyn, lo sai che esistono 72 angeli? Non credevo. Sono contento, sai, di poterti parlare liberamente, senza sentirmi il marito di Marilyn Monroe. Giù in terra credevo di amarti sul serio, ma in realtà sapevo che mi servivi per avere più successo. E tu magari, chissà, sposando un intellettuale, pensavi di aver trovato il grande amore. E, chissà, anche avere più successo con la critica. Forse è per questo che il nostro matrimonio non ha funzionato. Eravamo troppo diversi. Io un uomo noioso e anche geloso. E tu no. Tu volevi un sorriso. E quel sorriso lo volevi tutti i giorni. Just two little girls from Little Rock. We lived on the wrong side of the tracks. But Little Rocks or Square Rocks, these gals must have their rocks. Diamonds are a girl's best friend. Those
two kisses, maybe. Kiss me, baby. Let's make love. Noi in fondo non eravamo così diversi. Vero, Marilyn? Forse non tutti sanno che lo pseudonimo Yves Montand nasce dal richiamo di mia madre a Parigi per farmi tornare su dal cortile. Ascoltate. Ivo Monta! Con voce più soave. Il mio vero nome è Ivo Livi e sono un italiano emigrato in Francia per sfuggire al fascismo. A Parigi ebbi la fortuna di incontrare Edith Piaf, con la quale intrapresi una lunga relazione sentimentale. Quella donna meravigliosa mi introdusse alla carriera artistica come cantante e poi come attore di grande successo. Sposai poi quel monumento di Simon Signoret e dopo tante battaglie d'amore conducevo una vita tranquilla, serena e rilassata. Quando il caso Galeotto ti ha catapultato al mio fianco sul set del film Let's Make Love del maestro George Cugor. Ricordi? Io sì. Quando mi sei apparsa davanti la prima volta ho avuto un tuffo al cuore. Quando poi mi hai stretto e baciato dentro è stata un'esplosione. I tuoi baci erano veri. Ti divertivi a succhiarmi l'anima con quella bocca. E che bocca! E dopo un po' era sempre più difficile nascondere la nostra relazione. E quindi fu chiaro a tutti, moglie compresa. Ricordi le lunghe passeggiate sul mare e le notti infuocate d'amore? E dopo l'amore, le foi mort, che volevi che cantassi mille, mille volte. Amarsi è stato andare contro tutto quello che ci circondava. Ma ne valeva la pena. E come? E poi? E poi, così come un fuoco di paglia che rapido avvampa e poi svanisce, così il nostro amore. Perché le convenzioni borghesi, il perbenismo, la paura di far soffrire mi portarono in Francia. Ecco la squallida verità. Non ho avuto il coraggio di ribaltare la scrivania e ho soffocato l'urlo del mio cuore. Sono stato un vigliacco. Ma qui sono in buona compagnia. Vero Bob Kennedy? Vero dottor Grinson? Io quella sera non c'ero. Loro sì. Loro potevano cambiare il destino, potevano salvarla. Io non c'ero. Ma la vita separa coloro che si amano dolcemente, senza far rumore. Ed il mare cancella le orme degli amanti sulla sabbia, non più uniti. We're tearing off a game of golf. I may make a play for the caddy, but when I do, I don't follow through, 'cause my heart belongs to daddy. If I invite a boy tonight to dine off my fine haddie, just adore ask me for more. Yes, my heart belongs to daddy. Yes, my heart belongs to my daddy. So I simply could be bad. Yes, my heart belongs to my daddy. Da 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 da. So I want to walk you, laddie, and I
Basta tenere d'occhio quella stella. La strada è sotto la stella e ci porterà dritti a casa. Il mare cancella le orme, sì, ma non i ricordi. Francamente me ne infischio, anzi, mi viene da ridere. Assisto al mio funerale, seduto sul mio sofà di nuvole, amici, nemici con i volti fintamente contriti, tutti in fila di nero vestiti come vecchie prefiche. Tu guarda, c'è perfino quel critico borioso che sentenziava, come attore non vale niente, ma è un gran bell'uomo, guarda come si dispera, che pena, che pena. Ho vissuto con loro tutta la vita, eppure mi sento ancora legato a loro. Anche qui i ricordi affiorano da ogni angolo della mente e sono ancora capaci di scaldarmi l'anima, di donarmi briciole intense di passione. Sì. Ma chi è quella donna con la veletta nera? Ma sì, è lei, Marilyn. L'ultimo raggio di sole prima del tramonto, il tramonto della mia vita. Ero già vecchio e malato sul set del film che ci vedeva protagonisti e vicino a te sono rinato e inevitabilmente mi sono innamorato. Non mi importava niente però delle tue bizze, dei tuoi capricci. Bastava guardarti, stringerti, pensare che solo io avessi il diritto di amarti. Pensare che c'era chi ti accusava di aver ucciso il mio cuore. Quelle ore di attesa sotto il sole del deserto. Che sciocchezza. Vedi, io in quelle ore di attesa sognavo latte.
attimo esatto in cui tu, a volte corrucciata, a volte raggiante, mi apparissi davanti, regalandomi momenti inebrianti. Capì dal primo incontro che la psicanalisi è un bluff.
e che tutti i paradigmi della teoria erano destinati a saltare in aria, perché tu eri il più potente detonatore che l'uomo avesse mai inventato per far esplodere il mondo. Quando ti sdraiavi sul mio lettino, ho maledetto il giuramento di Ippocrate mille volte. Ero io che avevo bisogno dello psicanalista. Non riuscivo a stare fermo. Io ti volteggiavo intorno, sudavo, ti sfioravo il corpo con le mani e ti volevo solo scopare, basta. Solo quello. Al diavolo la famiglia, la professione. E un giorno ti sei spogliata ed è stato bello. Niente male, brava. Sei qui in cielo, però voglio raccontarti un segreto. Vedi, Marilyn, io ti ho tradita. Sì. Quella notte ho lasciato che Bob, ciuffo al vento, facesse finta di cullarti e che il loro medico di corte ti iniettasse il cloralio idrato, perché chissà, voleva la tua morte. Ma non l'ho fatto per vigliaccheria, no. L'ho fatto perché volevo che tu fossi solo mia e per sempre. Un po' come fa quella bestia, quell'insetto, sì, la mantide religiosa con il suo uomo. Che son qua.
Compagni di squadra dicevano che con te avessi fatto il più bel fuoricampo della storia. Forse. Si dimenticavano però che i fuoricampo sono punti bellissimi, ma non è detto che ti facciano vincere la partita. E con te l'ho persa ben presto la partita, mia amatissima Marilyn. Dal giorno in cui mi fosti presentata, un fuoco inestinguibile mi brucia dentro, anche qui in cielo non smette di ardile. Ripulito però, da tutte quelle scorie di rabbia, gelosia, rancore che mi hanno accompagnato fino alla fine. Gelosia. Ero geloso da morire. Ti seguivo e impazzivo a vedere gli sguardi maliziosi degli altri uomini. Ti volevo mia. Ma qui ho imparato che il possesso è la tomba dell'amore. Ti volevo in gabbia, come un uccellino. La sera un bel telo nero e di giorno pronta a cinguettare. Ma come si fa ad ingabbiare la brezza del mattino? Ricordi la scena della gonna che si alza? Beh, io imposi alla produzione che tu indossassi due paia di mutande. Sì, oggi fa sorridere, ma era il 1949. Faceva male, male. Oggi però qui ti guardo con occhi nuovi e tutto mi dona serenità e pace. Usciamo stasera? Voglio portarti in un localino trendy dove Frank e Martin inventano ogni sera uno spettacolo diverso, pieno di musica e gags di ogni tipo. Sai che lì ho fatto la pace con Frank, John e Sammy. Ci divertiamo a giocare a baseball e a cantare. Ti amo, Marilyn. E ora so che non potevo pretendere di essere l'unico ad amarti, perché tutti hanno il diritto di amare la dea della bellezza, scesa dal cielo per portare la musica degli angeli, quella che qui risuona senza morire mai. Baciami.
se vuoi, stai tranquillo che nessuno parlerà di ciò che non si sa, di ciò che non si può, ma questa è Hollywood ed è normalità. Siamo contenti di rivederti, sai, Norma Jean. A modo nostro ti abbiamo amata tutti, anzi, voluta, pretesa. Tu eri un meraviglioso trofeo. Peccato però, peccato tu non abbia trovato l'amore. E forse, forse è per questo che sei in paradiso. Someday I wish upon the stars I wake up where the clouds are far behind.
chimney tops, that's where you find me somewhere. All the rainbow skies, always skies are blue. The dreams that you dare to dream really do come true. Morgana, grazie. Ivano, nostro regista Alberto